Il miglior venditore dell'anno! Guarda dove andiamo! Vedi che questo? Posti bellissimi! Guthi! Se un papà porta qui il bambino in vacanza... È un coglione! Grazie! Bambino, come ti chiami? È un anno che Lorenzo non parla con nessuno! Lorenzo! Perché non mi siamo mai qui? No, non posso accettare! Gratis! Accetto! Filippo! Pino! Mi portate un cocktail per cortesia! Portello di zucca in salsa di pistacchio! È cotta la polsola! Occhio che quello è uno sgamato! Hermes, mia moglie! E qui Hermes? Lei è mia figlia Olga! Scusi, non è... No! E lei è... Aspida, Aspida! La nonna! Sto! Che senso avrà questo sole al tramonto? Se torno a casa e non trovo pronto... Figlio mio, vedi questo lusso, questo yacht... Non voglio che pensi che questa è la felicità! Perché, guarda lì, Niccolò! Quella è la felicità, papà! Mossa caca! Tu, tu, papà! D hablabandati! Cādi ventaja e qui…